Prendo uno specchio. Lo giro da ogni parte. E creo all'istante tutto ciò che mi circonda. Lo giro. E creo gli oggetti. Le strade. Lo giro ancora e creo me stesso, gli altri. Forse anche Dio ha creato così il mondo, copiando da qualcosa. Da che cosa però? Ehi tu, dove stai? Quando parli da solo, a chi parli? A te stesso.
Dimmi, esiste una lingua senza interlocutore? Una città senza concittadini? E se lui fosse costretto a guardare proprio verso la luce, gli occhi non gli farebbero male. Non cercherebbe di sottrarsi e di fuggire verso ciò che invece può vedere. E non vedrebbe allora, con la massima facilità, solo le ombre e i riflessi, le costellazioni, la luna. E non crederebbe alla fine che questo sia in realtà più vero di quello che gli si vuole mostrare. Platone. Che cosa significa che la vista non è identica al sole, né identica in se stessa, o nell'occhio in cui si realizza? Cosa significa avere la vista debole per vedere più cose di chi invece ce l'ha acuta? Thank you.
Io credo in un Dio onnipresente, simile all'uomo, con gambe e braccia, collo e testa, ma totalmente privo del loro uso. Credo in un essere fragile e trasparente, dotato solo di contorno, privo di sostanza, che non dà e non fa nulla. Credo in uno spirito che ha un'anima uguale alla mia, piena di paura, desiderio, angoscia e rabbia per tutti i torti che ha subito e voglia di vendicarsi e di possedere quello che non ha. Perché la mia anima è affamata, è preda dell'avidità. Schiava dell'ambizione, contorta dall'invidia, sorda dall'ostinazione, gonfia di superbia. È piegata, annientata dalla sconfitta. Io amo il mio prossimo, ma la sua gioia mi dà fastidio. Solo la sua disgrazia mi dà sollievo. Che cosa posso fare? Cosa posso dire? Tu cosa vuoi sentire? Che io non sono fiero e orgoglioso di quello che sono? Che sono invece l'umiliato che sente la sua colpa. E vuoi sentire che questa mia colpa è l'unica causa del mio dolore? E che io so già qual è il rimedio, e che questo rimedio si chiama rimorso, e che di fronte a me posso avere solo una speranza, il perdono. Questo vuoi sentire? Dove posso andare, se non posso nascondermi da nessuna parte? Nel buio? Nel buio tutti gli occhi sono ciechi.